C'è un momento nella vita in cui si deve accettare la sfida. Oggi è quel momento. Salgo sulla Evercross EK30. No, non è una moto, ma non è nemmeno una semplice bici elettrica. Questa Evercross EK30 è una promessa di potenza, forza e sicurezza che oggi voglio mettere alla prova. Ha un design molto particolare e molto alla moda e in effetti assomiglia ad una moto un po' vintage, una caffè race, e in effetti è anche bella corta. Non si può non notare subito gli ammortizzatori anteriori, che sono proprio di tipo motociclistico, così come quelli posteriori a molle. E poi le gomme FAT, quelle belle grosse. Questa è un e-bike perfettamente in regola con la normativa italiana, infatti la velocità massima è di 25 km/h. La grossa batteria da 48 volt, 15 A, permette un'autonomia di circa 60 km. Poi dipende molto dal peso del ciclista e anche del tipo di percorso che si fa. Molto bella e ben fatta la sella, bella lunga, larga, piatta, molto confortevole, proprio da caffè race, adatta anche per lunghe percorrenze. Bisogna dire che questa e-bike è adatta a persone non troppo alte, fino al 1,80 m, 1,85 m, perché poi inizia a essere veramente corta e si rischia di doversi sedere sul codone oppure di toccare con le ginocchia il manubrio. Andiamo a provare i 3 livelli di assistenza di questa Evercross EK30. Assistenza 1, piccola spinta sui pedali e il motore mi dà una bella spinta e il motore stacca praticamente ai 15 km/h, 15 km/h. Assistenza 2, bella la spinta, ecco che siamo ai 19,8 km/h, 19,8, poi il motore si stacca, con la 3, veramente in poche pedalate siamo ai 24,9, 25 km/h. 25 km/h veramente raggiunti in pochissimi secondi. 25 km/h, quindi velocità massima, quella consentita dalla legge italiana. Molto belle le gomme FAT da 20 pollici, larghe 10 cm, con battistrada adatto per tutti i terreni, e anche la sua colorazione così un po' vintage rende questa e-bike molto armonica. Ottimo poi il faro anteriore a LED, i parafanghi con un bel design. I freni anteriori e posteriori sono a disco meccanici da 160 mm, ben rapportati alla potenza di questa e-bike. Esteticamente molto bello, ben curato e moderno il faro posteriore. Per quanto riguarda il cambio, ha un Shimano Tourney a 7 velocità, preciso e collaudatissimo, che si gestisce con il solito comando sulla destra qui sul manubrio. Per accendere l'e-bike basta tenere premuto per qualche secondo il tasto centrale del comando qui sulla sinistra e si accende il bel display grande e colorato con tutte le informazioni necessarie: livello di assistenza da 1 a 3, velocità, carica della batteria, chilometraggio totale e parziale voltaggio della batteria. Tenendo premuto per un paio di secondi il tasto più, si accendono i fari anteriori e posteriori che fanno una bella luce, e nel faro posteriore c'è anche la luce dello stop che si aziona quando freniamo, molto ma molto bene. E adesso cambiamo decisamente terreno, un bel sterrato tutto in salita. Le sospensioni non sono un sistema molto avanzato, ma fanno bene il loro lavoro. Ed è sul fuoristrada che la Evercross mostra tutto il suo valore. Le ruote belle larghe FAT aggrediscono bene il terreno
e si sale che è una meraviglia. Molto ma molto bene ed è veramente divertente. Si arriva a casa con un enorme pacco ed è preassemblata. Ci sono le istruzioni anche in italiano, un set di chiavi per il montaggio, il suo caricabatteria e in omaggio c'è anche un lucchetto con combinazione e la pompa per gonfiare i pneumatici. Basta fissare il manubrio, che si può regolare anche in inclinazione, montare la ruota anteriore, il bel parafango anteriore, quello posteriore, montare i pedali, fissare il faro anteriore che va collegato con il suo spinotto e in pochi minuti la nostra e-bike è pronta. E con questa Evercross K30 si ha subito voglia di conoscerne i limiti. E adesso mettiamo alla prova veramente questa e-bike, questa Evercross K30, in questa salita molto ma molto ripida e soprattutto tanto sconnessa, con pietre e scaglie esposte. Pensa ce n'è, qui è importante anche prendere le linee giuste. La ruota FAT assorbe molto bene questi sassi e anche gli ammortizzatori fanno la loro funzione. E sono arrivato, direi in maniera molto semplice, alla sommità di questa salita e adesso il percorso continua. Mi piace pensarla anche per i ragazzi che magari amano anche le moto e quindi vogliono un primo approccio al mondo delle due ruote, diciamo un po' più sofisticate. Ecco che queste e-bike con ammortizzatori di tipo motociclistico all'anteriore e posteriore e anche l'impostazione, diciamo, proprio da moto, può essere un primo passo. E teniamo conto che dopo bisogna sempre pedalare, quindi sì, il motore ci aiuta come con tutte le biciclette a pedalata assistita, però almeno i ragazzi fanno del sano movimento. Questo è un altro bel passaggio con pietre, è anche piovuto in questi giorni, quindi c'è anche un po' di fanghiglia. Queste gomme, devo dire che le gomme così larghe danno veramente un'ottima tenuta di strada. La Evercross K30 non è solo una bici, è uno strumento di esplorazione, è un mezzo per chi cerca avventura, comodità, affidabilità in un solo pacchetto. Credo che questa Evercross K30 sia un'e-bike molto desiderata soprattutto dai più giovani, proprio per il suo look così da caffè race, un'e-bike a metà strada tra moto e bici elettrica, molto alla moda e soprattutto green. L'unica cosa che mi sento di dire è che con un mezzo così avrei apprezzato ci fossero anche le frecce, visto anche che nel faro posteriore c'è già la predisposizione. Prezzo: questa e-bike completa così come la vedete costa meno di 1.000 euro, ma con il mio codice sconto che vi lascio in descrizione potete risparmiare ancora qualcosa. Ricorda, ogni eroe deve fare la sua scelta ed è tempo che tu faccia la tua.
Bene, per questa settimana è tutto. Se il video vi è piaciuto mettete un bel mi piace, continuate a scrivermi, a commentare e mi raccomando, se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al mio canale.